Preparati a perdere! Su, andiamo! Spero che tu sia pronto a morire! L'uccido io! Capri! Gli danni! Tu fai porto pazzi! Non, diciamo! Chi fai porto pazzi! No, non, tu ti puoi prendere? Chi fai porto pazzi! No Riccarda, chi ti ha ammazzato? Ora ti esplodere! Ti schiaccio! Fuochi della Manifattura sono in più La vorreta è stata costruita sono velocità fatelo a pezzi e a uno a schepetto guarda come torna qui guarda come No, no, no. Nessuno ti toccherà. Nessuno ti toccherà.